Che bello sto ghiaccio come si rompe facilmente Peraltro è che crea acqua anche Oh oh incomincia a fa molto freddo E' vero cazzo non ce l'ho pensato Creiamo un fuoco? Eh no perchè cade la mente in fretta la temperatura E' troppo in basso per noi Forse bisogna comprare delle armature contro il ghiaccio Sì, proviamo a scavare in fretta e vediamo cosa succede Tu metti... Che cazzo è successo? No no, è troppo in basso Non ci scaldiamo neanchevole torce No perchè? Che succede? Tu metti? Eh eh... E' calata troppo la temperatura e stai a morire esiderato Oh cazzo Eh se ci andiamo da un'altra parte non cambia niente Attenzione che c'è il nemico Passo Così sono cattivo Peccato che non c'è la carne personalizzata Per ogni nemico sarebbe fatta Proviamo a boh Non qua Eh problema che dura sta Non si no Che palla è sto ghiaccio E' troppo bello Si però l'effetto... Ah cazzo niente Qua c'è lo stesso Vabbè andiamo in là Però ti evita di fare come Terraria il ghiaccio Cioè prendete di andare sotto e fregartene di tutto Minchia toggeteli qui, toggeteli qui Che cazzo sostia Aspie che gli spero con l'arco No sto morendo No sono morto Sei morto? Morto Vabbè No Non riesco a sapere a vivere Vabbè Quindi lo uccidete anche se... E vediamo se si lo fa Si Lo spero di un attimo Cazzo Ti è ammazzato Speriamo che il ghiaccio sia l'ultimo strato Prima della lava Ammesso che ci sia la lava Però nella lava non si alza troppo la temperatura E rieschi di morire pure Boh Lasciamo tutto il materiale nei contenitori Sì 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 Sì